seccamente tuo padre. Sono un padre per le ossa. Ah tesoro, come ci voleva invece un babbo nutrito, carne o dolce. Il ruolo voleva floridezza e io manco di polpa. Coi denti che crocchio, che strido e che stringo non mangio, ci leggo l'anima che il vento mi litiga e intanto mi struggo. Così sono tanto asciutto che non mi si vede la bocca, ma io ti bacio in mente e non lo sai. Ah tesoro, che comodo ti avrebbe fatto un babbo poltrona però. E pensa alla rossa pure, come l'umore del sangue in amore. O non è meglio un babbo divano, se no, largo che perdi il telecomando nei golfi laggiù, finché ricompare. E sul babbo ci vai a consumare, che ante TV il tuo rito serale. Papà canapè è a prova di culo, già più che essenziale, che nient'altro è più atto a tutto il culame dei culi di questa famiglia normale. Un babbo stanziale che non lo rimuovi, col gatto che piange la palma perduta in domesticità. Ma certo, animale più caro sarebbe un tal babbo, e bello ai begli occhi di tutte le mamme di un mondo normale, si sa. Ma io così secco e risecco, io che ti abbraccio e mi spezzo quest'ostia, che fare? Per te pan grattato con l'ossa, dalla mia pelle spremute, come sono io tutto, fuorché la salute. Ti vorrei risparmiare, e invece finisco, mio amore, col mozzarti le ali per ricoprirmene. Mi fa tanto freddo, mi punge e becera, rotto il mio cuore. E invece finisco per tagliarti di un morso secco le mani, per stropicciarle, per sfregarle insieme, furiosamente, fra loro o intrecciate alle mie, per dare scintille, per fare un falò di fortuna per quando tu sei molto altrove. Madre mia, perché mi hai abbandonato così tanti anni fa, costretto? Ti vorrei consolare di quel che hai perso, ma solo paura. Demoni. Alzheimer con Alastor, Abraxas, Astaroth, Arrimac e un altro guappo del clan di sotterra. E ti si è preso, strappandoti un petalo a volta. Ora aspetta una pappa di cena all'imbocco. E il tuo cuore invisibile che continua a essere per oscura, astuta, metafisica orribile. Caterina Tri